Buongiorno e benvenuti a un nuovo video tutorial dedicato a Revit, al software Revit Architecture. Oggi vedremo finalmente la gestione della grafica in Revit, quindi faremo un po' un primo riepilogo riguardo ai colori, alla grafica, a come vengono rappresentati tutti gli oggetti in Revit e soprattutto qual è il comando che gestisce dall'inizio alla fine tutta questa grafica di tutte le famiglie parametriche di Revit. La scorsa volta ci siamo lasciati con appunto la gestione del comando modifica, quindi abbiamo visto come funzionano tutti i comandi sulla scheda modifica. Oggi invece vedremo come apparirà il nostro progetto, come far apparire come vogliamo noi a livello grafico tutti i vari tipi di elementi disegnati in Revit. Ok? Quindi noi sappiamo che Revit viene governato da un unico, chiamiamolo cervellone, all'interno, entro il quale ci sono tutti i vari parametri grafici di Revit. Dove troviamo questo cervellone magnifico? Lo troviamo su scheda Gestisci, Stili Oggetti, che è questo simbolino che vedete in alto. Ok? Prima di iniziare io mi metterei su una vista di pianta, ad esempio piano terra. Supponiamo di voler rappresentare i muri in sezione con un rettino grigio, quindi noi cosa dobbiamo fare? Andare ad interagire con il comando Stili Oggetti su scheda Gestisci. Appena clicco su Stili Oggetti mi compare immediatamente una finestra di dialogo con un elenco di tutti questi oggetti. Che cosa sono questi oggetti? Non sono altro che le categorie di tutte le famiglie all'interno di Revit, quindi le famiglie parametriche, famiglie di sistema e appunto tutti gli oggetti presenti all'interno di Revit. In questo caso noi abbiamo bisogno dei muri, quindi ci interessa questa riga dedicata ai muri. Allora, abbiamo detto che vogliamo appunto un rettino, ma soprattutto vogliamo prima gestire come viene rappresentata la nostra linea del nostro muro. Quindi in questo caso di default lui mi dice che in proiezione è spessore pari a 1, e poi andremo a vedere che cosa rappresenta per lui spessore pari a 1, e il taglio, quindi la vista di sezione, pari a 3. Quindi in pianta, essendo una vista di sezione, lo spessore della linea del muro è pari a 3. In sezione, quando faremo le sezioni, ovviamente anche quella è pari a 3. In proiezione significa linea vista, quindi linee di prospetti, linee del 3D, ad esempio, tutto ciò che non è sezionato è a vista e quindi lo spessore è pari a 1. Andiamo a vedere cosa succede se modificassi il colore della linea. Mettiamola ad esempio fucsia, diamo un ok, un applica in fondo senza uscire dal menu e poi un ok. Scusate, ho preso il comando sbagliato, non il pannello di facciata continua, ma a noi serve il muro. Perfetto, fucsia, applica. Ecco, vedete cosa succede? Revit automaticamente mi crea, è una vista di pianta, quindi mi crea in una vista di sezione le linee con spessore 3 magenta. Se io andassi a modificare questo parametro, le mettessi verdi, automaticamente me le fa verdi. Ma non me le fa verdi solo qui, me le fa verdi in tutte le viste di sezione. Quindi anche, ad esempio, al piano primo, le mie linee, essendo di sezione, le fa verdi. Andiamo un attimo nel 3D a vedere che cosa succede. Vedete cosa succede? Essendo un cervellone unico, lui ha recepito che tutte le linee di quell'oggetto, in questo caso del muro, devono essere verdi. Ok? Quindi non, diciamo che non fa non mette una sorta di differenza tra le linee di sezione e le linee a vista, di proiezione come chiama lui. L'unica cosa su cui mette la differenza è lo spessore della linea.
Voi però mi direte, ma tutta questa cosa ovviamente è un limite in Revit? No, perché ovviamente vedete che io ho appena interagito con lo spessore delle linee di proiezione, ho messo 7 e automaticamente il 3D me le ha ispessite, ma non sono diventate spesse nella pianta. Però, come vi dicevo prima, capiterà che io ho bisogno di modificare in maniera indipendente la varia gestione della grafica. Come faccio? Sono vincolato? Io vi dico di no, perché Revit vi offre un supporto ulteriore. Quindi nella scala gerarchica tutto ciò che comanda a livello di grafica in Revit è lo stile oggetti. Tutto quello che poi viene dopo può essere governato dal menu di visibilità grafica che trovate su scheda vista, visibilità grafica. Cosa vi consente di fare il menu di visibilità grafica? Vedete che è molto simile al menu a tendina dello stile oggetti, però vi consente di interagire su ogni singola vista a livello di grafica. Quindi io posso dire che per quanto riguarda i muri in questa vista, quindi vista piano primo, voglio dei retini, quindi dove trovo i retini alla voce motivi. I retini lui li chiama motivi, non chiedetemi perché, ma li chiama motivi. Dov'è che voglio un retino grigio in vista di pianta, quindi una sezione? Lo voglio cambiare sulla voce taglio, quindi andate a selezionare muri, andate a prendere alla voce taglio motivi, cliccate su sostituisci e in questo caso date un riempimento solido al primo piano e anche allo sfondo. Ok, in questo caso non avete selezionato nessun tipo di colore, quindi diamo un retino ad esempio azzurro, perfetto, diamolo anche al secondo, fate clic su ok e su applica. Vedete cosa è successo? Lui nella vista pianta piano primo mi ha mantenuto le caratteristiche dello stile oggetti, quindi con le linee verdi, ma ho avuto la possibilità solo nel piano primo di mettere i retini blu. Cosa diversa invece nella vista di piano terra, perché piano terra in questo caso è governato solamente da stile oggetti, ok? Se volessi modificare anche la visibilità grafica del piano terra, cosa devo fare? Di nuovo scheda vista, visibilità grafica, vado a cercare la voce relativa ai muri, taglio motivi, in questo caso il nostro muro magari avrà un retino arancione, ok? E lui automaticamente mi fa il retino arancione, ma solo nella vista pianta piano terra. Quindi avrò piano terra retini arancioni e un piano primo retini blu. Piccolo trucco che vi svelo che sicuramente vi può tornare utile. Allora, un consiglio che io do a tutti è di tenere lo stile oggetti così come di default e di andare a interagire soltanto col menu di visibilità grafica. Quindi facciamo tornare i muri neri con gli spessori come in origine e andiamo a modificare appunto, prendiamo ad esempio il piano primo, vista visibilità grafica, andiamo a creare un nostro, chiamiamolo stile da poter utilizzare per tutte le piante. Quindi andiamo a modificare su muri il retino, cambiamolo, mettiamolo ad esempio un po' più serio come colore grigio, perfetto, e diamo appunto un applica e un ok. In questo caso, come vi ho detto prima, lui ha gestito solamente per ora la pianta piano primo. Voglio che però anche la pianta piano terra assorba queste personalizzazioni grafiche. Come fare? Tasto destro su piano primo, quindi sulla vista appena modificata,
vado su crea modello dalla vista, do un nome, ad esempio stile grafica piante, perfetto, e lui mi dice io avevo di default queste grafiche e ne è aggiunta una che si chiama stile grafica piante. Qui all'interno c'è sempre la possibilità di interagire alla voce sostituzione di visibilità grafica modello. Se cliccate su modifica potete sempre rientrare all'interno di questo menu e modificare le impostazioni grafiche come volete. Io adesso do un ok e il programma ha memorizzato un vostro stile grafico. Come fare ad assegnare questo stile grafico anche al piano primo? Molto semplice. Scusate, al piano terra. Vado al piano terra, tasto destro, applica proprietà modello. Automaticamente mi apre questa finestrona di dialogo e mi chiede a che modello mi devo appoggiare. Ovviamente noi abbiamo creato il nostro, quindi clic su stile grafica piante, diamo un'applica proprietà e vedete cosa succede. Lui assorbe il nostro stile di grafica che abbiamo appena creato. Ok? Quindi una cosa importante è da capire un po' la gerarchia della grafica in Revit. Prima di tutto abbiamo stili oggetti che influenza totalmente la grafica, soprattutto delle linee negli oggetti di Revit. Poi viene sotto in maniera gerarchica il menu di visibilità grafica che agisce vista per vista. Noi possiamo giocare un po' su questa cosa, quindi creare uno stile, spalmarlo su tutte le viste che vogliamo, però comunque l'importante è capire che prima di tutto viene stili oggetti e poi successivamente viene il menu di visibilità grafica. In questo caso esiste una terza sottocategoria in cui noi possiamo ulteriormente gestire in maniera indipendente ogni singolo oggetto in ogni singola vista. Esempio, noi vogliamo che questo muro non abbia questa rappresentazione grafica, solo lui. Quindi lui non deve essere grigio con la linea nera spessa, ma deve essere in un certo modo, diverso dagli altri. Ci clicco, lo seleziono, tasto destro, sostituisci grafica vista per elemento. In questo caso mi interessa solo quell'elemento, quindi andrò a dirgli per elemento. Perfetto, vedete che cosa succede? Lui mi apre un po' un riassunto di quello che abbiamo visto nel menu di visibilità grafica. In questo caso noi vogliamo che il motivo di superficie sia diverso, quindi può essere anche, che ne so, tratteggiato e con un colore verde. Ok? Questo per quanto riguarda il motivo di superficie, ma in questo caso non siamo in una vista di superficie, in una vista prospetto o 3D, ma siamo in una vista di sezioni. Quindi noi dobbiamo andare a modificare non il motivo di superficie, ma il motivo di sezione. Quindi andiamo a interagire appunto col retino, motivo, diamo un acciaio, mettiamo appunto verde, diamo un ok, applichiamo e vedete che lui automaticamente mi ha cambiato questo muro, ok? Quindi è rimasto però sotto lo sfondo grigio, ok? Del muro. Noi com'è possiamo eliminarlo? Una cosa che consiglio di fare è andare ad interagire col menu di visibilità grafica. Quando noi siamo andati a selezionare i motivi, abbiamo detto che lo sfondo era grigio. In questo caso noi dobbiamo levarlo e quindi dargli invisibile, quindi nascosto, ok? Quindi questo lo disattiviamo e automaticamente lui mi aggancia la grafica che abbiamo appena impostato. Un'altra cosa che possiamo fare, ad esempio, già che siamo in tema così per chiudere il nostro video,
possiamo andare a interagire appunto sempre con le linee di taglio, quindi non le abbiamo più continue, ma le abbiamo ad esempio tratteggiate e le vogliamo viola, con uno spessore pari a 9, ok? Vedete? Ha tenuto tutto invariato, perché è sempre sotto la gerarchia del menu di visibilità grafica, ma solo questo elemento viene gestito indipendentemente. Un'altra cosa che possiamo fare è un po' giocare con la superficie, quindi questo muro magari lo vogliamo un po' più trasparente, ok? Oppure addirittura impostare dei mezzi toni e renderlo un po' più grigetto. Ok, perfetto, quindi io vi direi che per oggi l'appuntamento per quanto riguarda il tutorial di Revit è finito qua. Vi ho dato delle piccole nozioni, ma mi raccomando, provate a smanettare, a creare delle piante diverse con vari tipi di stili e vedete come ragiona il software. Quindi mi raccomando, in cima a tutto sta stili oggetti. Se qualcosa non vi torna, se il programma non vi fa modificare, è perché su stili oggetti in questo caso c'è un input che è rimasto fisso, quindi andate a interagire con quell'input e soprattutto createvi delle viste, dei modelli di vista che sono propri, sono propriamente vostri e li andate ad applicare per tutti i vari tipi di viste che volete selezionare. Quindi possono essere piante, possono essere ovviamente delle viste prospettiche, dei 3D, possono essere delle viste di sezioni, possono essere ovviamente qualunque cosa, ok? Bene, io per oggi direi che è tutto e alla prossima, al prossimo video tutorial.